Ho creato l'erba So io che erba ha creato Geova Questi qui ne fanno uso abbondante Di quel tipo di erba Geova ha creato erba buona e questi ne abusano parecchio Secondo me Il diavolo si è insinuato nella mia vita Ma come? Ma che cazzo c'entra adesso? Ma scusami Ma perché? Cos'è sta roba? Sono cresciuto senza una figura maschile Quindi il diavolo si è insinuato sotto le mie coperte Porco Cristo di Dio Ma affanculo rompi cazzo Dulla merda Che cazzo Brutto stronto D'un alieno costutto nel culo Cristo di Dio Che cazzo d'infarto Grazie Luigi A fare le mie prime esperienze con Dio Attenzione Ehi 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 Questo canale va preservato Ti banno eh Piano con le parole Prima esperienza con Dio Attenzione eh Io banno utenti che spammano omofobia Razzismo Questo è blasfemia elevata eh Piano vecchio mio Dissi signore Io non so come si fa Ma cristo di Dio Ma che cazzo di frase è da dire dopo ho avuto le mie prime esperienze con E non ti devi schiodare No scusate Scusate Mi dissocio completamente Questa era orribile No scusate Ero orribile Bambino satanico Stammi lontano eh Oh cristo Cos'è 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 Che merda è Maffa Che cazzo è Cos'era il Bamb Ronaldo Che cazzo è Dio che bel posticino Dio che bel posticino Cristo di Dio Dio Cavalletta volante Sdivoratore di praterie In Africa Che cazzo Porca Pistana Con tutto stronto Di un Come l'ha detta? Siete disposti ad amarvi Per Per Siete disposti ad amarvi Siete disposti ad amarvi Per Per VRRRRRA Ma vai a fare il culo va Ma che cazzo vuol dire Sai cosa ho adottato io signora? Ho adottato un centinaio di milioni di persone che per conquistare Gerusalemme sono morte nelle crociate Rispondi a questo adesso, dai ma che cazzo, quello lo terrò per domani, dai, fattimento, chi fa più pure Cristo di Dio, che cazzo d'infarto, porca puttana, Gesù Cristo Santo Dio, scotennato da dei cazzo di indiani in rivolta contro il generale Custer sulle pianure di New Gettysburg Porca puttana, ma io non riesco a parlare? Santo Dio, che cazzo Vorrei anch'io degli animali che mettono a posto la mia roba C'è già tua madre per quel Alien! Sono qui! Ciao patato! Ciao patato! Ha ha! Suppa! Alien di merda! Anolimus, grazie mille per l'euro, gentilissimo Suca! Gino Pauli! Ha ha! Ciao! Ciao!